aaaah state arrivando dove siete o? cosa fate? ma fuori mi ha preso una solda fuori loro fuori loro uno usino i barili entro il muccheri di aio eh no vabbè dai oddio no vabbè dai non c'ho io crede oh blani ma che cazzo c'hai o? ma che è qua o? vizio nella vorda sopra vorda sopra gladi vorda sopra